Mizzara ha catturato un cinghiale pericolosissimo Eccolo qui Guardate la lotta col cinghiale Ma Mizzara è coraggiosissimo Gli riuscirà a vincere Ecco qui Ma il cinghiale si ribella E adesso il cinghiale fugge Dov'è? Prendilo! Bravo! L'hai raggiunto Mizzara Spaccata frontale Buffone? Buffone? Ti devo fare una foto Ehi! Mizz! Vieni! Vieni bello! Vieni! Bravo! Mavissimo! Mizzara! Vieni bello! Grazie a tutti